10 semofono 5, 4, 3, 2, 1 Vai Carmelo, destra, 2, chiude, 70 Alla tabella, destra, 5 In, sinistra, 4 Per, sinistra, 4 In attenzione, destra, 2, scivola In, sinistra, 2 30 Destra, 5 Per, al palo Destra, 4, tieni E allo zip, sinistra, 3, apre, 4 100 Sfiora, destra, in Sinistra, 4, più 4, più 50 Sinistra, 5, più 50 Destra, 6 30 Destra, 4, più E aggancia, sinistra, 4 Per, destra, 5 30 Sinistra, 3, meno, meno 50 Sinistra, 6 100 Allo zip, stai chiuso Sinistra, 4 4 30 Destra, 4, lunga 30 Destra, 5 Per, sinistra, 2, gira Apre, 3 2, gira, apre, 3 Per, destra, 4, più 100 Sinistra, 4 Occhio, in uscita, salto 4, occhio, in uscita, salto In destra, 4 E taglia, sinistra, 6 Taglia, destra, 6 Con saltino 30 Sinistra, 6 70 E tornante, sinistra, 1 Per, destra, 6 50 Allo zip, tornante, destra, 1 Per, sinistra, 6 30 Tornante, sinistra, 1 Come è? Non te lo dico Per, destra, 5 Gira, 30 Sinistra, 5 Per, destra, 4 Tieni sul cemento Apre, 6 Tieni sul cemento Apre, 6 50 Rimani concentrato Sfiera, sinistra Per, sfiera, destra 30 Destra, 6 50 Attenzione Tornante, destra, 1 Per, sinistra, 5 Gira, occhio, in uscita 50 Destri Per, sinistra, 3 Riparta, sinistra, 3 Lunga 50 Sfiera, destra 30 Destra, 2 Dentro, intornante Sinistra, 1 Per, sinistra, 6 30 Sfiera, sinistra Per, destra, 3 Gira 3 Gira In, sinistra, 6 100 Shigan, entrata, sinistra 70 10 10 Semoforo 5 4 3 2 1 Vai, destra, 3 In Sinistra, 5 E taglia, destra, 4 Fini, muro, correi, sinistra, 2 Chiude Per, sinistra, 3 Più Al muro, sinistra, 3 Lunga Per, allo specchio Destra, 3 Meno, gira Per, sinistra, 3 Più 3 Più Lunga All'albero, destra, 3 Più, occhio, interno 30 Sinistra, 3 Lunga Apri al muro 70 Sfiera, sinistra, intornante, destra, 2 Più In Sinistra, 5 30 Al palo Destra, 4 Lunga Stai, aperto 50 Finirei la tensione Sinistra, 2 Più, più 2 Più, più 50 Zip, sinistra, 3 Stai, chiuso 30 Al muro, segnato, destra, 3 E aggancia, sinistra, 5 30 Destra, 3 Più, occhio, interno Per, sinistra, 5 Più 70 Alla tabella, destra, 2 Più, tieni 2 Più, tieni Per, sinistra, 4 In attenzione Subito, tornante, sinistra 2 Più 100 Sinistra, 5 Lunga Stai, tutto, sinistra 100 Al palo Destra, 3 Più, occhio, interno 3 Più, occhio, interno Per, destra, 3 Più, tieni Per, sinistra, 3 Più 30 Destra, 6 50 Arraile Attenzione Destra, 4 Più, tieni In sinistra, 2 Subito, tornante, destra, 2 Più 50 Sinistra, 4 Più In Aggancia, sinistra, 5 Più 30 Destra, 3 Secca 50 Arraile segnato Attenzione Sinistra, 2 Più Meglio di 1 50 Al muro Destra, 5 In Sinistra, 4 Occhio in uscita Per, sinistra, 5 Fida di 30 Sfiora sinistra In destra, 3 Più 150 All'albero Destra, 6 70 Arraile sinistra, 4 Meno e aggancia Destra, 4 2 2 1 2 2 Grazie a tutti.